Scream for me, purgatori! La mia costituzione, giuro di trovarmi un pappone, un marito e uno salone, giuro di cantare sole, cuore e amore, giuro di bruciare in marcia la fendere e ogni amplificatore, giuro di chiamare ogni cazzaro sommo cantore e di dire poeta a chiunque caca e riman facciata, giuro di non insultare, non creare e non pensare, giuro di subire senza fiatare, giuro di ricattare per divertire e fingere. Giuro di giurare che va tutto bene, anche se hai polsi stretti in catene, ti giuro che sto bene, grazie per la lamenta che mi taglia le vene, giuro di non morire durante una finale di partita, non è già mai, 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 durante l'ultima puntata della tua sua preferita, giuro di non somministrare mai alcuna dignità, giuro di conservare solita e l'urta alla mia arte come la mia vita, giuro nell'impostura informatica, e credo nella lobotomia mediatica, giuro di congiurare per il male dei colleghi, giuro di amare i fratelli in zaghi, giuro di non far piangere i draghi, di fondare il folk club di Giuda e tacere le strade, giuro che il rock è roba da malvagi, giuro di darmi i plagi per vivere tra gli agi e deppellare chiunque a mezzo congiuntivo contagi, giuro di darmi a nucleare per smettere di fumare, giuro di difendere tutti gli scheletri degli armati, e di pulire con la lingua tutti gli stadi, per un popolo con più calciatori e meno pensatori, giuro nel pieno disprezzo della vita della persona, di esercitare tutta l'ignoranza e la superficialità con infinita arroganza, giuro di agire secondo convenienza e di perseguitare ogni ogni forma di coscienza, giuro di fottere il prossimo mio, perché il prossimo fottuto non sia io, giuro di non fottere mai per piacere, ma solo per ottenere un favore, giuro di affidare la mia reputazione alla mia capacità ipocrita e alle indigate abbiette, giuro di rifarmi le tette, giuro di votare per un mondo con più silicone e meno neurone, giuro di evitare anche al di fuori dell'esercizio d'autore, ogni atto di valore, giuro di ingannare tutti con un sorriso, giuro di non bussare mai mai alle porte del paradiso, giuro di non stringere i denti, ma di allargare le cosce, giuro di sagare le gambe ai giovani e a chiunque tenti di cambiare le cose, giuro per le masche obertose, giuro di facere tutto ciò che corrompo, che rubo o che rubato, ucciso e disfamato, giuro di non bere birra e dar tapere balle, giuro di non ascoltare il metallo e di ripetere a pappagallo quanto è bravo, quanto è bello, è il poeta sul pisello, giuro, giuro di girello, che sarò sciacallo, che l'estate è bello, che la poesia è una farfolla, giuro che la donna è una figa che cinguetta, e ecco il giuramento dell'italiana perfetta, ecco come giura e spergiura una metallara, We want, we thought, we kill! Tranquilli ragazzi, non c'è fretta, vi giuro che la pagheranno cara!